giovedì 14 novembre siamo in un orario insolito, perché di solito ci troviamo per le gare, ci troviamo la domenica mattina e invece ci troviamo la sera perché siamo a una festa. Abbiamo compiuto 20 anni, quindi siamo più che maggiorenni, siamo qui appunto per festeggiare i 20 anni del team Sculazzo e non solo, festeggeremo anche tante altre cose. Ci sarà un ospite d'onore ed eccezione, Davide Cassani, CT della nazionale italiana maschile di ciclismo, e poi tanti altri ospiti che piano piano andremo poi a presentare sul nostro palco. Ci saranno delle slide predisposte dal vicepresidente del team Sculazzo, Stefano, detto Stefo, giusto? Ecco. E naturalmente abbiamo qui il presidente in persona, Tiziano Salati. Allora Tiziano, a parte gli 11 fondatori del team che andremo a presentare e che sono gli storici, quindi i fondatori dal 1999, dal lontano 1999, ci saranno anche degli altri ospiti come ho detto prima, quindi raccontaci già qualcosa. Sì, gli ospiti che interverranno, ci sarà l'amministrazione comunale con il sindaco e l'assessore allo sport, più abbiamo gli sponsor principali che saranno presenti stasera e che verranno poi fatto un riconoscimento alla fine della serata. Ecco, anche tanti aneddoti, tante storie della società che negli anni è cresciuta in numero di atleti in maniera esponenziale e poi tra l'altro si sono anche accresciute le diverse manifestazioni che girano intorno alla principale, che è la Iron Bike, arrivata alla 20ª edizione. Infatti quest'anno abbiamo festeggiato la 20ª edizione dell'Iron Bike e naturalmente anche il compleanno del team Sculazzo. Facciamo anche altre iniziative, organizziamo una tappa del BMB Race già da 5-6 anni. Facciamo anche una gymkhana per i bimbi organizzato assieme alla New Bike di Scandiano. In più facciamo anche altre iniziative in supporto che diamo in beneficenza. Gli ultimi anni abbiamo fatto la pelle sangria e il ricavato l'abbiamo sempre dato alla Croce Rossa nei vari comitati di Novellara, Guastalla, Correggio e Fabrico, che sono qua i paesi nostri limitrofi. Certo, a proposito di paesi limitrofi mi è venuta in mente una cosa che ho letto nel vostro sito, nel vostro secondo sito, perché avete cambiato a metà circa della vostra storia, quindi al 10° anno avete modificato tutti i vostri aspetti tecnologici per riuscire a trovarvi anche nel mondo del web. Dicevamo quindi i paesi dei dintorni. Sembrava strano tanti anni fa iniziare a presentare delle gare di mountain bike in un posto, chiamiamolo piatto, e invece? Per fortuna abbiamo il Po vicino e c'è un bosco che specialmente il lato vicino a noi tra Guastalla, Luzzara e Suzzara, che è molto bello e molto proprio naturale, e tutti gli anni presentiamo sempre dei percorsi nuovi perché il Po poi ce li modifica continuamente quando esce per le vie naturali, e quindi abbiamo la sfortuna e fortuna di tutti gli anni presentare dei percorsi sempre inediti. Ecco, a questo proposito, venendo qui ho sentito da uno degli uomini del tuo team che un anno la gara è partita proprio qua davanti, e quindi una gara che è partita qua davanti perché il Po quell'anno ha fatto dei capricci. Sì, all'ultimo momento è uscito che ha allagato tutta la golena e quindi abbiamo dovuto ripiegare qua a Campagnola, perché poi la società, la sede adesso attualmente è a Campagnola, e abbiamo sfruttato la logistica che c'è qua a Campagnola, che si presenta molto bene, perché oltre ad avere questa bellissima sala abbiamo un grosso parcheggio e dall'altra parte del parcheggio c'è il palazzetto dello sport con spogliatoio e docce a volontà, e quindi chiaramente non abbiamo presentato un percorso in mezzo al bosco, però qua tra argini, canali e carraie alla fine ci siamo saltati fuori lo stesso. Ecco, benissimo. Quindi un team tutto sommato che ha sempre anche un asso nella manica di una divisa che ha visto anche diversi periodi e diversi cambiamenti. Ce le abbiamo poi dopo, le vedremo inquadrate, ce le abbiamo tutte appese, credo, ci sono tutte, sì. Ecco, e a proposito di organizzazione, quindi parlavamo di questo teatro, di questa serata, Stefano,
quanto è costato diciamo in tempo e fatica, non voglio sapere altro, in tempo e fatica l'organizzazione di questo evento? Parecchio, parecchio, però lo si fa molto volentieri perché per riconoscere la storia di un team del quale sono venuto a far parte ormai da 10 anni e passa, e penso in questo di aver colto proprio lo spirito che è scritto nello statuto di fondazione di questa associazione sportiva, e che molto sia diciamo proprio nero su bianco sullo statuto, ma anche nella pratica vista attraverso i fondatori, si è spesa per migliorare il tempo libero di tutti gli associati, sia nello sport e anche nelle iniziative extrasportive, anche volte alla beneficenza, come diceva Tiziano prima, ma anche volte alla promozione sociale. Abbiamo presentato qualche anno fa, partecipando a un bando regionale, un progetto di promozione sociale, e anche a progetti per la ricerca, sempre diciamo in ambiti vicini allo sport. Da alcuni anni collaboriamo per esempio con il Centro Regionale Antidoping, coordinato dal dottor Gustavo Savino, su un progetto che è impegnato su un progetto sulla salute e il benessere degli atleti, più che altro volto sugli aspetti riguardanti l'alimentazione. E un gruppo di tester del Team Sculazzo, sono 20 atleti che adesso nell'ultimo anno si sono ridotti a 10, ha partecipato a una serie di prelievi fatti in occasione delle nostre gare e partecipa quindi attivamente a questo progetto di ricerca. È una cosa per noi, per noi una novità assoluta, è una cosa interessantissima che ci rende protagonisti anche di un ambito che è molto interessante. Arrivato, finalmente ce l'abbiamo lì, una strada in salita per venire qui, no, però abbiamo un libro in salita, Le salite più belle d'Italia. Sì, è un modo per parlare di ciclismo, per raccontare degli aneddoti, per appassionare tutti quelli che hanno intenzione di comprarsi una bicicletta. Magari leggendo questo libro gli viene voglia di fare qualche salita. Sono impegnative, però ho raccontato quelle che io ho fatto l'anno scorso, quindi parla un cicloturista, un cicloamatore, non un professionista, uno che ha 58 anni e affronta le salite per il gusto di farle, per vedere tutto quello che circonda una strada che sale verso la cima e per godersi un grande spettacolo. E quindi è un inno alla bellezza della bicicletta, e quindi, dato che l'essenza del ciclismo è la salita, parliamo di montagna. Dovrei avere 2 giorni di tempo per chiederti tutte le domande che ti vorrei fare, perché anche se sono abituata, soprattutto collaboro spesso anche con gli amici di MTB Channel, quindi intervisto tante persone, tra cui anche un tuo collega, diciamo, perché il CT della nazionale italiana di mountain bike però è Mirko Celestino, nostro carissimo amico, però a te in particolare ti vorrei fare tante domande. Te ne faccio un paio. Allora, qualche salita di quelle descritte nel libro l'ho fatta anch'io. Per esempio lo Stelvio l'ho fatto 3 volte. Non è assolutamente banale, perché lo Stelvio, sai, intanto si sale 2700 metri, è una salita che è veramente lunga e l'ho sempre trovata difficile. Ecco, però io l'ho fatta in mountain bike con le ruote grasse, così come le chiamiamo, visto che siamo anche in casa di un team di mountain bike, quindi parliamo piano piano di bici da strada e poi dopo vediamo cosa succede. 2 ruote sono. Esatto, con una filosofia magari un po' diversa, però sono 2 ruote. Dopo ti farò anche delle domande ben specifiche che mi hanno chiesto alcuni amici di farti sui social, mi hanno scritto chiedigli questo, chiedigli quell'altro, dopo te le faccio. Intanto ti faccio una domanda.
qual è la salita descritta nel libro che hai fatto più volentieri o comunque più col cuore? Ma sai, più volentieri ho fatto, più col cuore ho fatto il Pordoi, perché comunque è una salita che ho affrontato da ragazzino. Mi ricordo che quando avevo 16 anni andai in vacanza nella Val di Fassa e andai a fare tutte quelle salite lì attorno, e tra queste il Pordoi, che avevo solamente visto in televisione al Giro d'Italia, e tra l'altro non l'ho trovata neanche durissima, perché in effetti non è una salita tipo Zoncolano, Mortirolo, piacevole, perché ci sono questi tornanti, perché le pendenze non sono mai oltre il 10%, perché sei circondato davvero forse dalle montagne più belle del mondo, e questo ti alleggerisce, no, un po' la fatica, e poi quando arrivi in cima è veramente un grande spettacolo. E quindi tutte le volte che faccio il Pordoi, anche adesso lo faccio spesso perché è nel percorso della Maratona delle Dolomiti, è nel classico Giro dei Quattro Passi, la trovo veramente una gran bella salita. Qual è il ciclista della storia che ti ha appassionato di più, soprattutto quando ancora non sapevi di diventare Davide Cassani? Ho avuto un solo idolo, Felice Gimondi, e sono ancora qui a piangerlo perché la morte di Felice ha colpito tutti, soprattutto quelli che hanno tifato per lui. Io ero un bambino, un ragazzino quando mi sono appassionato al ciclismo, ero un bambino quando l'ho visto per la prima volta nel 68 a Imola, al campionato del mondo. Quel giorno io mi innamorai del ciclismo e decisi che da grande avrei fatto il corridore, quindi per me Gimondi è stato e sarà sempre l'unico campione per cui io abbia tifato. Ecco, magari stasera è qui con noi, anche se non vogliamo essere troppo romantici, perché stasera poi sarà anche una serata divertente, abbiamo tanti amici, abbiamo tante sorprese, però diciamo magari Felice Gimondi è lì che ci guarda e che ridacchia con noi, giusto? Ma sì, sai, le persone vivono fino a quando le ricordiamo e quindi vivono per sempre. Io ho dei ricordi piacevolissimi. Tra l'altro, quando andai alla Ghevis Bianchi nel 1988 dalla carriera, dove ero l'anno prima, mi ricordo che mi incontrai con lui, in quell'anno era presidente di quella squadra, e lo vedevo ancora con gli occhi di un ragazzino, di un bambino, perché poi alla fine, sai, quando cresci con un idolo rimane tale anche poi se hai la fortuna di diventare amico. E mi ricordo che ci trovammo all'uscita dell'autostrada di Parma Ovest, mi sembra l'albergo San Marco, e quel giorno firmai il contratto per la Ghevis e di fronte a me avevo Felice Gimondi al quale davo del tu, e quindi allora come adesso è qui con noi. Un'altra domanda che mi sorge è proprio così, stiamo andando così a sentimento, diciamo, anche perché il sentimento per la bici ce l'abbiamo ed è grande. Allora ti faccio un'altra domanda che non era preparata, stiamo andando un po' a sentimento, quindi la mountain bike ti piace? Torneresti ad andare in mountain bike come credo nel passato avevi fatto? Sarà magari un tuo sport per il futuro oppure rimani sempre affezionato alla strada? Ma sai, io sono uno stradista, però mi piace la mountain bike. Tu pensa che 4 o 5 anni fa ho partecipato al Crocodile Trophy, una delle corse più difficili che si svolge in Australia nel mese di ottobre. Ed è stata una settimana fantastica perché facevamo 180-100 rotti chilometri al giorno, si dormiva in tenda ed è stata veramente una gran bella esperienza, anche perché l'ho condivisa con degli amici. Quando correvo d'inverno ogni tanto partecipavo a qualche manifestazione di mountain bike, perché comunque era divertente, perché facevo qualcosa di diverso anche se poi avevo sempre una bicicletta. E sto notando che tra l'altro la mountain bike sta prendendo sempre più piede, ci sono sempre più appassionati, anche perché rispetto alla strada è molto più sicura, nel senso che non hai il problema delle auto, del traffico, il pericolo dello stare sulle strade.
e quindi sono anch'io non dico amante, però mi piace la mountain bike, la seguo e una mountain bike comunque ce l'ho a casa e ogni tanto ci esco. Bene, allora facciamo così Davide, intanto chiudiamo qui questa sorta di pre-intervista e ci vediamo l'anno prossimo a sorpresa per Tiziano Salati. Noi non gli diciamo niente, tanto stiamo parlando da soli e te. L'anno prossimo partiamo davanti alla Iron Bike di Guastalla, va bene? Ok, ma com'è? È bella? Dura? Bellissima, è sulle rive del Po. Mi diceva prima Tiziano che anche se uno può pensare che qui sia tutto piatto, però comunque ci sono delle belle sorprese. Ci proviamo? Sì dai, ci possiamo provare, anche perché io quando correvo ho partecipato ad una bella manifestazione di mountain bike da Mantova, che c'era tutta questa ciclabile verso il lago di Garda, velocissima. Mi ricordo che c'era un tandem che andava come due. Ecco, intanto voi non li vedete, ma lì ci sono tutti che ridono e fanno così, perché qui l'avranno fatta sicuramente tutti. Allora Davide, andiamo a prepararci perché andiamo a presentare il tuo libro, va bene? Benissimo, a dopo. Allora Stefano, questa serata piacevolissima è finita, ci aspetta solo la torta perché avete predisposto una torta bellissima, quindi la festa del Team Sculazzo Italia per il suo 20° anno. Abbiamo visto tanti ospiti importanti, il sindaco di Campagnola, gli sponsor, i fondatori, soprattutto gli 11 fondatori del team nel lontano 1999. Abbiamo visto anche Davide Cassani, l'abbiamo intervistato. Com'è andata questa serata secondo te? Mi sembra che sia andata molto bene, con una partecipazione molto nutrita, come diceva Roberta, ospiti anche importanti, del calibro di Davide Cassani. È stato un bellissimo modo per festeggiare 20 anni di attività, e un traguardo che però ci piace pensare possa essere una partenza anche per altri 20 anni di sport come sa farlo il Team Sculazzo Italia. Bene, grazie allora Stefano, speriamo di rivederci il prossimo anno allora. Senz'altro, noi saremo qua.